Consigli, suggerimenti, indicazioni. Con lo slogan Basta Poco è partita una nuova campagna di comunicazione dell'amministrazione comunale, con l'obiettivo di coinvolgere i cittadini attraverso semplici messaggi e aumentare in loro la consapevolezza in merito a scelte di valore sociale, economico e ambientale. Basta Poco si occuperà di diverse tematiche e inviterà i cittadini a modificare le proprie abitudini indicando anche i comportamenti corretti da adottare. Basta Poco sarà l'elemento di collegamento anche grafico che unirà tutte le comunicazioni che entreranno a far parte di questa campagna, che proseguirà anche per i prossimi mesi. Il primo lancio di Basta Poco è dedicato all'acqua pubblica, un invito ai cittadini a utilizzare l'acqua del rubinetto e quella delle fontanelle. Acqua buona e gratis, come lo dimostrano i dati consultabili sul sito comunale. Proviamo a pensare a quanta plastica delle bottigliette non viene prodotta. è scartata come rifiuto e capiamo come questo piccolo gesto produce un grande risultato ambientale. La seconda puntata di Basta Poco tra un paio di mesi, con una campagna sui mozzicconi di sigaretta. Seguiteci!